Musica Signore cosa ti dà? No, non potete Dai sette anni in su Quindi solo Sofì lo può fare, amori Bisogna avere sette anni Andiamo a fare il ponte? Hai paura? Sì Sì Hai agganciato? Sì Allora aspetta che mi aggancio anch'io Ok, agganciati, andiamo su Uno alla volta si stacca uno Sì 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 Aspettami Mi raccomando, una alla volta e fai le scale piane Bravissima Grazie per la visione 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 Grazie per la visione